E' stato pubblicato il video O il cervello a pezzi, singolo tratto dal primo disco da solista di Bruno Ferro, il cantatore di origine ardorese. Si tratta di un lavoro pronto da molto tempo per cui la pubblicazione si era in attesa di tempi migliori, come dice lo stesso autore, in cui la musica tornasse a suscitare un qualche interesse attivo, tale da stimolare il pensiero, la riflessione, la rabbia e l'emozione. Quei tempi non arrivavano più, dice Bruno Ferro, le cose anzi nel mondo vanno sempre peggio. Però ha deciso di pubblicare ugualmente le etichette discografiche interessate alle sue canzoni, gli avevano detto Do it yourself, fai tutto da te e poi ci risentiamo in base ai numeri che ottieni. Allora così lui pubblica sul noto social network YouTube e chiede agli utenti che apprezzano la sua canzone di condividere il video in modo che riesca ad avere dei numeri tali da essere attenzionato dalle più importanti case discografiche. Guardandoti allo specchio, proprio dentro la faccia, ti domandi e questo chi è? Te lo dico io che sono come te, te lo dico io perché sono quello che sei, il mare. Tu sei il mare, tu sei il mare, tu sei il mare. Ho il cervello a pezzi, è solo una questione di trasformazione, sto diventando vecchio che disperazione. Divento un mostro e mostro, il mio lato peggiore è quello naturale. Io volevo essere un cane, volevo essere un cane, ma sono un altro uomo, mi tocca divertirmi. Stare in mezzo agli idioti, tutti pronti a colpirmi. Tutti pronti a colpirmi. Te lo dico io che sono come te, te lo dico io perché sono quello che sei. Tu sei il mare, tu sei il mare, tu sei il mare, tu sei il mare.